SIGLA Che genere fate voi? Che tipo di musica è la vostra? Musica, insomma... Si chiama street punk Come? Che cazzo pensi che viene a sentire solo a te? Ma lo vedi dove cazzo si sta? Se abbiamo i defenso partono un sacco di gente Chiama, amiche Ha detto che vengono Si tratta di un gruppo americano molto importante Non ci siamo un posto dove farli suonare Si può sentire il centro anziani Sta a posto, eh Ora ci si mettono a rubare E con troppo una riga Tu adesso fai il colloquio e prendi questo lavoro, hai capito? C'è il concerto? Mamma A casa però non ci torni più Cazzo dici dove vado io scusa? Quando si è giovani si suonano un sacco di cose Quando si cresce si dovrebbe imparare soprattutto a sognare al piccolo No, questa è proprio una mossa di merda Questa è proprio una mossa di merda Mi spiego cosa fa questa città di merda? È inutile ci provi, l'unico modo è che la fa andare via Posso prendere un pane Non è finita Vogliamo solo fare un concerto Vogliamo farlo per bene Punto Ma stai finita? Ma stai che cazzo fai? Sono molto piano, scusi, scusi, davvero Imbecille C'ha ragione, scusi Ma non me l'ammati Smetto subito, smetto subito, davvero Grazie